gara 1 94 Big Open con i piloti che stanno rientrando dal giro di ricognizione. Partirà dalla pole il pilota siculo Stefano Scribano, al suo fianco arriva Simone Bartolini che vediamo in questo momento con il numero 61 e poi sempre in prima fila il numero 51 Giulien Vitali. 10 giri, si accendono le luci, si spegne il semaforo, ottimo start di Stefano Scribano, ora deve impostare il ritmo. Alle sue spalle andiamo a vedere qual è la situazione, prime fasi che procedono in maniera lineare. Vedo Nico Morelli, il numero 19, sullo Zip SP, livrea verde, bianca verde, in seconda posizione. E in terza Simone Bartolini, numero 61, il leader sin qui della classifica di campionato. Ora Scribano prova a imporre il suo ritmo. Tanto attenzione Bartolini che ha subito l'attacco forse di Vitali, che però purtroppo è arrivato al contatto. Vediamo Bartolini che ora si rialza zoppicante, prova a risalire in sella, e ora strada aperta per Scribano, Morelli, poi la terza posizione del numero 37 Antonio Righetti. Mamma mia, stavolta Zucchi ha provato una soluzione differente, ha rallentato per poi attaccare in chicane, manovre veramente al limite nonostante la maggior velocità di Zucchi in quel tratto, mentre poi per il resto del tracciato valori molto livellati tra il numero 37 Righetti e il numero 90 Zucchi. Fase di ritorno per Stefano Scribano, che mantiene alta la concentrazione, arriva ora sul rettilineo dopo la chicane. Un ultimo giro più che mai incerto, un ultimo giro invece per Scribano di passerella, calato il ritmo, mentre dietro di nuovo lotta per la terza posizione per gara 1 dell'accesissima 94 Big Open, la maggior cubatura possibile sui mezzi preparati, open perché è aperta ogni tipo di preparazione. Ma ora siamo alla prima vittoria stagionale e in carriera nella cubatura maggiore. Stefano Scribano rompe gli indugi, poi Nico Morelli, e ora terzo gradino del podio per Righetti e Zucchi che si accontenta della quarta posizione. Quinta posizione per Alex Rota che passa in questo momento, ed ecco che va a comporsi la griglia di partenza di gara 2 categoria 94 Big Open. Sale la cilindrata, sale la velocità. Vediamo il vincitore di gara 1, Stefano Scribano, il pilota del team Cristofolini, al suo fianco il leader di campionato Simone Bartolini, poi sempre in prima fila il numero 51 Giulien Vitali. Pronti alla partenza, buono lo scatto di Stefano Scribano che chiude la porta a Bartolini, ma alle spalle di Scribano non è Bartolini ma è un altro pilota. Si affronta il curvone ad ampio raggio, eccolo Scribano nella fase di ritorno, terzo Giulien Vitali, quarto Simone Bartolini infilato da Righetti, ma Bartolini risponde subito. Bartolini che deve stare lontano dai guai dopo lo zero purtroppo di gara 1, non voluto, è stato buttato a terra, non volutamente, ma comunque è stato sorpreso da Vitali che ha sbagliato e purtroppo c'è stato un contatto tra i due. Siamo con Scribano, eccolo sul rettilineo. Ecco l'uscita di curva al rettilineo, Scribano che sta strapazzando il suo Yamaha Jogue del team Cristofolini. 3 secondi e 5 sul resto del gruppo capitanato da Nico Morelli, livrea verde del White B Team. Alle sue spalle l'ufficiale Polini Giulien Vitali, numero 51, quarto Alex Rota, numero 25, quinto Jonathan Zucchi, numero 90, rivelazione quest'oggi, è apparso veloce in entrambe le frazioni soprattutto in questa gara 2, sesto Antonio Righetti, settimo il numero 61 Simone Bartolini, il leader di campionato
ricordiamo però acciaccato da una caduta. Risale intanto una posizione Davide De Carolis, il numero 14, si porta in sesta posizione, superato Martin Michael, ottavo invece Michele Brignoli, anche lui guadagna una posizione ai danni di Alessandro Frisoni. E non vediamo ancora Jonathan Zucchi, transitato ora. Siamo nel corso dell'ultimo giro, seguiamo l'azione del siculo del team Cristofolini. Grande soddisfazione per lui, per il team e per la famiglia di Scribano. Vediamo subito il monoruota, sta già festeggiando la doppietta di oggi arrivata. Vince anche gara 2 Stefano Scribano e la tribuna applaude. Applauso anche per un grandissimo Nico Morelli. Morelli buono, buona la seconda posizione in gara 2. Julien Vitali che finalmente torna al podio. Stefano Scribano, Ortona, una splendida doppietta nel trofeo Scooter Evolution Open. Sì, allora, gara 1 sono partito un po' maluccio, però sono riuscito a tenere la mia posizione e a prendermi il vantaggio per vincere la gara. Gara 2 ho fatto un po' fatica all'inizio perché Nico Morelli andava forte pure, però dopo qualche giro ho iniziato a spingere di più e allontanarmi un po'. Dopo 3 gare di sfortuna, questa qua ci voleva anche per tirarmi un po' su di morale. Ringrazio tantissimo Sergio Cristofolini che ha lavorato tantissimo per me, e faccio i miei sinceri complimenti a Nico Morelli che è andato forte davvero oggi.